Dopo aver provato il cinema vicino al Trianon Cookian, ve lo ricordate, la vostra contessa ci ha preso gusto, oi? Ieri sera Ambrosio mi ha portato a vedere The Place, un film italiano appena uscito nelle sale. Comincio a conoscitarvi un estratto della critica di Gabriele Marcello. Alzi la mano chi pensava che Perfetti Sconosciuti fosse l'opera migliore di Paolo Genovese. Ebbene, vi dovrete ricredere, perché questo The Place riesce a essere continuazione e distruzione dell'opera, precedendo, creando infine un genere a sé stante e fuori dal comune nel panorama cinematografico italiano. Lo definisce poi un dramma apolide e molto compatto, concordo. Il film è corale, i personaggi si susseguono e ognuno è indispensabile, è vitale per l'economia dello sceneggiato. Oserei dire necessario per gli altri, ognuno tiene un filo di tensione che arriva al personaggio successivo, come a teatro. Eppure questi personaggi non ci rimandano ad alcun luogo, ad alcun particolare tempo, se non fosse per gli smartphone e per gli abiti e per la Coca-Cola Light. Ma poi in fondo non è roba del 2017 nello specifico, tanto più che uno degli elementi che paiono secondari e invece hanno un ruolo fondamentale, è un jukebox. Ne avete più visto uno in un bar? E le canzoni, a chi? Di Fausto Leali e Sonny, di Bobby Hebert, Ron Carter, una del 1967 e una addirittura del 66. Insomma, mesami, The Place di Paolo Genovese è un luogo, con l'articolo indeterminativo, per tutti quelli che stanno di fuori. Ed è il luogo, con l'articolo determinativo, per quelli che sono lì seduti ai tavolini di quel bar, perché lì viene deciso il loro futuro, per mano di una sorta di sciamano moderno. C'è qualcosa di terribile in ognuno di noi, e chi non è costretto a scoprirlo è molto fortunato, dice uno dei personaggi. E lo sciamano quarantene già che camicia e barba da hipster risponde a un altro. Io non sono un mostro, do da mangiare ai mostri. La vostra contessa vi dice oui, e mai come questa volta è soddisfatta di un film contemporaneo, quasi come di quelli della Nouvelle Vague. Bonne nuit, mepti monstre.